Che chiesca quelle su Rossellino? Andiamo di là, prima che tu vieni Sì, sulla poltrona Sì, quella che tante cose belle ha visto E le vedrà ancora Noi vi facciamo abbassare, dai andiamo Andiamo, andiamo E la faremo di draccia Sì, d'amore vero Andiamo Amore, si, si Ti sento, ti sento, ti sento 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 Ti sento, ti sento Ti sento, ti sento, ti sento Oh, Cupido, Cupido Perché hanno cominciato senza di me? Io ero di là Vai anche tu Da chi, Cupido? Parli una freccia Grazie a tutti Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.